Le urne hanno emesso il loro verdetto. La coalizione di centrodestra vince in Italia, vince nelle Marche, vince nella provincia di Pesaro Urbino e vince pure fra gli elettori della città di Pesaro. Allo stesso modo Fratelli d'Italia diventa il primo partito del paese, della regione e nella città di Pesaro si ferma dietro al PD per una manciata di voti. Ma è un secondo posto che ha ugualmente il sapore del trionfo. Nel territorio marchigiano si crea dunque un filo diretto fra la regione governata da Francesco Acquaroli e di Fratelli d'Italia e la nazione che incorona il partito di Giorgia Meloni. Il centrodestra vince nelle Marche al 44% come in Italia ma con circa mezzo punto percentuale in più sia su Camera che su Senato. Fratelli d'Italia è il primo partito della regione col 29%, tre punti in più del dato nazionale. Analoghi i dati del centrosinistra a livello nazionale e regionale. 26% la coalizione, ingalleggiamento tra 19% e 20% il Partito Democratico. Meno votati nelle Marche Movimento 5 Stelle, il 13% contro il 15% nazionale, è il terzo polo che si attesta al 7% ma con una manciata di punti percentuali in meno. Il centrodestra vince anche nel collegio uninominale di Peso Rubino, 44% contro una cifra vicina al 28% del centrosinistra e Fratelli d'Italia si attesta al 27% contro il 21% del PD. Andando ad analizzare il voto nei principali poli urbani del Pesarese, nella città di Pesaro, alla Camera, il centrodestra vince 38 a 32% ma il Partito Democratico resta il primo partito della città con 25,4% contro il 25% di Fratelli d'Italia. In pratica a Pesaro il partito di Letta ha ricevuto circa 200 voti in più di quello della Meloni. Territorio in cui scende al 12% il consenso del Movimento 5 Stelle. Sulla città di Fano ancora più netta la vittoria del centrodestra, 42 contro 28 alla Camera. Fano in cui spicca il 10,5% alla Lega del concittadino Carloni, ben superiore ad una media regionale che per il partito di Salvini si attesta poco sotto l'8%. Anche nella città di Vallefoglia gli elettori premiano il centrodestra col 43 contro il 26. Fra i principali centri urbani, Urbino è l'unica città in cui vince la coalizione di centrosinistra, 36,6% contro 35. Altri numeri significativi sono quelli dell'affluenza in netto calo. Si è infatti recato alle urne il 72% degli italiani. Le Marche, col 77,2% di affluenza, sono al quinto posto fra le regioni in cui si sono recati più elettori alle urne dietro Veneto, Emilia-Romagna, Umbria e Toscana. Pesaro-Ulbino è stata la provincia marchigiana con più affluenza al 78,5%.